Siamo sui livelli di parete Guarda la cinecamera Non si vede lì, è buio, devi venire qua State più vicine Venga signora, si faccia un baletto Venga signora Venga signora Venga signora Vada qua la linea Vada qua la linea Vada, vada Vada, la lasci lì la torsa Vada a ballare Vada a ballare che la riprendiamo Vada, vada Brava Guardi qua, guardi qui nella camera Vada più lì Ci metta più un mezzo Vada Ok, lei Vada a ballare che il giro di loco Vada, vada Si vede c'è Stiamo, vai Guarda qui lì Guarda qui lì Guarda la sfera è lì Vabbè, io voglio Guardate qua! Grazie per la visione!